Ciao e bentornati nuovamente nel mio canale di psicologia. Io sono Cristiana Carpentieri e sono psicologa e psicoterapeuta. Oggi andiamo a parlare di un omicidio, ne parlano tutti e anche io volevo parlarvene. Ti chiedo di iscriverti al canale e cliccare sulla campanella e scrivere tutte in modo tale da ricevere proprio tutti i video che verranno caricati nel canale. Oggi parliamo di questo argomento che è un argomento di cronaca nera, di true crime, come adesso si usa a dire. Io sono sempre stata appassionata di crime, quindi di crimini e di criminologia, anche se non sono criminologa, però mi affascina tantissimo questo tipo di argomenti, insomma di storie. A seconda di come può interessare o meno questo video, chiaramente farò altri, oppure vediamo un po', insomma scrivimelo nei commenti se questo tipologia di video ti piace, in modo tale che piano piano magari farò anche altri video sempre su questa vicenda, ma anche su altre vicende, perché è veramente un qualcosa che mi piace tantissimo. In questo video voglio fare un riassunto di tutto quello che è successo sin dall'inizio, quindi sarà un video introduttivo dove ti spiegherò appunto tutto quello che è successo, tutto quello che ho trovato anche online facendo delle ricerche. Spero che il video ti possa piacere. Iniziamo subito. A 18 anni dall'omicidio, perché sono passati 18 anni dall'omicidio, il caso di Garlasco rimane aperto nel dibattito pubblico e giudiziario, nonostante la condanna definitiva di Alberto Stasi. Sono state riaperte le indagini perché le indagini iniziali che sono state effettuate inizialmente sono state ritenute incomplete. Elementi genetici controversi e la possibilità che l'autore non sia stato lui o che gli autori siano stati più di uno. Inizio a parlarti della storia. Nella mattinata tra lunedì 13 agosto 2007, Chiara Poggi, 26 anni, originaria di Vigevano, è laureata in economia a pieni voti all'Università di Pavia. Fu colpita a morte con un oggetto contundente che non era stato mai trovato, mai identificato. Forse si pensava inizialmente un martello oppure un attizzatoio da camino. Chiara Poggi viveva in una casa indipendente, tra l'altro anche molto carina, e nella villetta viveva con la madre, con il padre e con il fratello a Garlasco. Garlasco è un comune italiano situato nella provincia di Pavia, che si trova in Lombardia, con una popolazione di circa 9.550 persone, abitanti, ed è uno dei centri principali della Lomellina, che è una regione caratterizzata da paesaggi pianeggianti e ricchi di corsi d'acqua. Ma chi è Chiara, la vittima? Chiara Poggi è, stando ai racconti di chi la conosceva, era una giovane donna riservata, gentile, molto legata alla sua famiglia e anche al suo paese. Seppure non le piacesse stare al centro dell'attenzione, era comunque sempre presente con una parola dolce e un gesto d'affetto. Si era laureata in economia e commercio con 110 lode, era veramente bravissima e si impegnava tantissimo negli studi e aveva fatto poi uno stage ASM, non so se si dica così, di Pavia, che è una società pubblica che gestisce le acque, e poi era stata assunta a Computer Sharing di Milano, ufficio marketing, che tra l'altro adesso non esiste più. Chiara era una 26enne che coltivava poche amicizie, ma le amicizie che lei sceglieva erano amicizie selezionate. Pochi e numerosi infatti erano i numeri di telefono che erano salvati nel suo cellulare. Per questo il fidanzato Alberto Stasi l'aveva introdotta nel suo ambiente di amicizia, dei suoi amici, quindi una numerosa compagnia dove Chiara si era timidamente inserita. Era una persona tranquilla, non amava uscire la sera, aveva una routine che prevedeva l'uscita di casa al mattino per andare a lavorare, per poi rientrare con i mezzi pubblici prima di cena. La classica brava ragazza, fidanzata seriamente, bravissima a scuola, una ragazza gentile, una ragazza timida e dedita, alla famiglia, attaccata comunque alla famiglia e attaccata al suo lavoro. Il sabato sera
era dedicato ad Alberto, il suo fidanzato, che l'andava a prendere aspettandola in macchina, e durante la loro frequentazione, che è durata io ho trovato sui 3 o 4 anni, non sono sicura sulla durata, l'andava a prendere aspettandola in macchina. Durante questa frequentazione, che ripeto durata sui 3-4 anni, comunque le famiglie non si erano conosciute, quindi non era stata ancora, immagino, ufficializzata seriamente la relazione. Addirittura il giovane si dice che non fosse mai andato a casa della ragazza in presenza dei genitori. I genitori, Rita e Giuseppe, ovviamente conoscevano la relazione della figlia con Alberto, che fosse Stasi e viceversa, ma fra loro non c'era stata mai una conoscenza approfondita. Il corpo senza vita è stato trovato dal fidanzato Alberto Stasi. Il corpo riverso sulle scale che portano alla taverna, nella sua abitazione in via Pascoli. Chiara fu colpita ripetutamente, ma poi ne parliamo anche dopo, alla testa da un oggetto contundente mai identificato. Almeno inizialmente questo oggetto non era stato identificato né trovato. Ma la cosa importante è che non ci furono nessun tipo di segno di evidenti di colluttazione o di tipo sessuale. Alberto Stasi, di 24 anni, all'epoca era studente di economia all'Università Bocconi di Milano. Il giovane si era recato alla casa di Chiara e aveva scavalcato il cancello perché aveva trovato la porta chiusa, quindi ha scavalcato il cancello, si era spaventato perché lui l'aveva chiamata al telefono, ma il telefono era irraggiungibile, non rispondeva al telefono lei, quindi lui giustamente si è spaventato, ha preso la bicicletta ed è andato a vedere se fosse successo qualche cosa. La porta era chiusa, però non era chiusa a chiave, quindi lui ha scavalcato il cancello ed è entrato a casa. Lei era sola a casa in quel periodo perché la mamma e il fratello, quindi papà Giuseppe e mamma Rita e il fratello Marco, erano partiti per una vacanza in Trentino il 5 agosto. Non furono trovati segni di effrazione. Le indagini infatti hanno puntato subito sul fatto che l'assassino fosse qualcuno di fidato. Alberto Stasi, disperato, nel momento in cui ha visto il cadavere della fidanzata in una pozza di sangue, tornò in auto e chiamò i soccorsi e si diresse direttamente alla caserma dei carabinieri, che comunque non è molto distante dalla villa. La telefonata ai soccorsi è stata vista sin dall'inizio come una voce distaccata e fredda, secondo alcuni commentatori e alcuni periti, ma la difesa appunto ribatté e sostenne che non si può giudicare la colpevolezza di qualcuno sullo stile della telefonata, anche se io ho i miei dubbi su questo, perché è un messaggio non verbale che ci dice molto, comunque la tonalità della voce, il modo. Comunque sia, noi non siamo nessuno per giudicare il modo e la modalità in cui ognuno reagisce a determinati eventi della vita, soprattutto questi che sono molto traumatici. Alberto Stasi è nato a Sesto San Giovanni, in provincia di Milano, oggi ha 42 anni ed è dal 2015 si trova detenuto nel carcere di Bollate, in provincia di Milano, dopo essere stato condannato 16 anni per l'omicidio appunto di Chiara Poggi. Lui era un giovane laureando, non si era ancora laureato, all'Università di Bocconi di Milano, infatti stava in quel momento scrivendo la sua tesi. Il giovane poi successivamente si è laureato con 110 lode il 27 marzo del 2008. Chi lo conosce ha sempre parlato di lui come un giovane riservato e appassionato di informatica. Ora vorrei parlarti della scena del crimine. Dovrebbe essere successo così, in questo modo. La 26enne apre la porta di casa e non ha il tempo di reagire. Sicuramente ha aperto la porta di casa, tra l'altro aveva anche disinserito l'allarme e aveva fatto entrare la persona. Questo ci può far capire che la persona era sicuramente una persona che lei conosceva. Non ha il tempo di reagire, non ha urlato, non si è divincolata, è sembrata quasi come inerme.
Così hanno parlato gli inquirenti, quasi come se avesse una piena fiducia di questa persona da non fare assolutamente niente, da venire massacrata senza alcuna fatica, oltre che senza nessuna pietà. Chiara Poggi è stata colpita a pochi passi dall'ingresso, batte il capo, le sue mani si contraggono e strisciano sul pavimento, viene colpita ancora, quindi l'assassino la solleva con entrambe le mani. Lei non è molto pesante, è meno di 50 kg, quindi penso che sia stato anche abbastanza facile, insomma, trasportarla, e poi, insomma, la gettò sulle scale che portano in cantina e lo fa, stiamo parlando dell'assassino, senza scendere neanche le scale, neanche un gradino di quella scala. Infatti la suola intrisa di sangue si ferma sull'uscio, a livello del piano dove finiscono le mattonelle in cotto e iniziano i gradini in marmo. Il passo insanguinato e deciso si muove verso il bagno, si porta nella saletta in fondo e poi raggiunge la cucina e quindi l'uscita. Su quella scala rigida, senza corrimano, con 13 gradini e 2 curve, il corpo di Chiara scivola e si ferma. La testa sul 9° gradino è verso il basso e un lato del volto è ben visibile. Sulla maglia rosa del pigiama, all'altezza della spalla sinistra, ci sono 4 tracce dei 4 polpastrelli insanguinati dell'assassino, cui corrisponde, nella parte anteriore della stessa maglia, un frammento di impronta palmare insanguinata. Impronta che non è stato possibile analizzare perché il corpo viene girato e la maglia arriva al medico legale completamente intrisa di sangue. Quindi non è stato possibile poter capire e analizzare la mano dell'assassino. Quindi l'assassino si è sporcato le mani afferrando il corpo e scaraventandolo in fondo alla scala. È come se l'assassino si fosse sporcato le mani, avesse avuto la necessità di andare a lavarsele in bagno. Questo la dice la sentenza della corte. Quindi va in bagno, si specchia, si lava, sempre da casa Poggi, infatti mancano alcuni asciugamani. E sul dispenser del portasapone restano 2 impronte, sono di Alberto Stasi. Sul tappetino dove è stato il killer, quindi in bagno, è rimasta l'impronta della scarpa Pallini, di cui poi parliamo più tardi. Il numero di Stasi può calzare, a differenza di Sempio, che indossa il 44, mentre Stasi il 42. Poi si è stato trovato anche del materiale sotto le unghie della povera Chiara. Questo materiale non era stato preso in considerazione. Sappiamo dalle ultime notizie che ora si sa perfettamente al 99% che il DNA trovato è di Sempio. Sempio che era un amico del fratello di Chiara, che solitamente andava a casa dei Poggi per giocare al computer. Inizialmente si è pensato che potesse essere un materiale che lei avesse potuto avere nelle unghie perché utilizzavano lo stesso computer di famiglia. Stiamo parlando del 2006-2007. Nelle famiglie non c'erano tanti computer in famiglia, magari ce n'era uno e tutti lo usavano. Dunque, la prima ipotesi è stata fatta che magari del materiale organico, usando lo stesso computer, fosse rimasto attaccato alle unghie della povera Chiara. Poi di queste cose ne parlerò poi successivamente in altri video. Un'altra, ultimamente, perché il caso è riaperto, è stato riaperto come la maggior parte di voi sicuramente sa, è stato trovato anche un altro materiale molto importante che è una mano insanguinata che era appunto sulla scala. Secondo la nuova consulenza tecnica della procura di Pavia, questa impronta della mano destra su questa parete delle scale che portano appunto in cantina dove è stato trovato il corpo della povera Chiara è di Sempio. Come è stato trovato il corpo? Chiara Poggi fu trovata distesa in fondo alle scale che conducevano al seminterrato della sua abitazione,
con la testa appoggiata sul muro, sul primo gradino, piegata su un lato sinistro e i piedi rivolti verso l'ingresso. Il corpo era in pigiama, scalzo, in una pozza di sangue. Le tracce di sangue sparse sulle scale e sul pavimento del seminterrato. E questo indica una possibile lotta o movimento della vittima prima dell'aggressione fatale. Il sangue è presente sul corpo e vicino alla testa, lungo i gradini della scala a macchie irregolari, sul pavimento del seminterrato, quindi con tracce di trascinamento, come il corpo è stato buttato nelle scale, quindi con il peso è sceso fino alla fine della scala. E poi non è stata trovata nessuna impronta visibile di scarpe insanguinate in uscita. Come ti ho spiegato prima, l'assassino è andato in bagno per lavarsi le mani, infatti manca un asciugamano, e il bagno fu trovato però in ordine. Il dispenser di sapone presentava delle impronte digitali parziali, alcune compatibili con quelle di Stasi. Si ipotizza infatti che l'assassino si fosse lavato le mani prima di lasciare la casa. Le porte e serrature. La porta d'ingresso non mostra segni di scasso. Quindi, secondo la testimonianza di Stasi, era chiusa ma non a chiave. Nessun segno di forzatura e finestre o porte secondarie. Per quanto riguarda le tracce biologiche, sono state trovate sotto le unghie di Chiara, infatti ne ho parlato prima, tracce biologiche che non appartenevano a Stasi. Alcuni frammenti compatibili con il DNA di Andrea Sempio, che adesso è indagato, l'amico del fratello. Capelli tra le dita della mano della vittima e anche questi non attribuibili a Stasi. È stato riaperto questo caso perché dopo 18 anni sono emersi nuovi dubbi che potrebbero derivare dal fatto che allora si svolgevano queste indagini con mezzi e conoscenze tecnologiche meno sofisticate rispetto ad adesso e a quanto pare e in parte dipende anche dai gravi errori che furono effettivamente commessi dai primi momenti delle indagini. Questi elementi sono emersi solo ora e potrebbero portare a nuovi significativi sviluppi, ma anche perché le indagini sul caso Garlasco, questa cittadina, abbiamo già detto, in provincia di Pavia, sono da tempo considerate un esempio magistrale di come non si debbano fare le cose in una scena del crimine. E adesso ti spiego cosa è successo. Dopo che Stasi ha chiamato i carabinieri più che altro è andato dai carabinieri, è tornato a casa con gli stessi, cioè accompagnato carabinieri, cioè da un brigadiere e un carabiniere scelto, che entrarono per primi. Le prime indagini vennero svolte senza le necessarie attrezzature che di norma vengono utilizzate per non inquinare la scena del delitto. Quindi venne appurato poiché le molte persone che erano state incaricate per i rilievi sulla scena del crimine non avevano adottato le misure volte a non inquinare le prove, come ad esempio non sono stati indossati guanti e il gatto, anzi i gatti a quanto pare, non si sa se ce ne fosse uno o due, i gatti della ragazza fu lasciato libero di muoversi come voleva per la casa per tutto il tempo e poi fu chiuso in non so dove, non l'ho trovato, probabilmente fu chiuso in una stanza, dopo che la scena del crimine era stata sigillata. Il sangue è stato calpestato dai carabinieri, sono alcuni degli errori veramente grotteschi che sono capitati, anche se adesso si dice che non è vero, ma io queste cose le ho lette e cioè non credo che siano così inventate, ecco. I carabinieri girarono per casa guardando in tutte le stanze, videro il corpo, le molte chiazze di sangue, questo vabbè ci sta, e furono poi raggiunti colleghi e magistrati. Cominciarono così le indagini, da subito con grandissimi pasticci. Nelle prime ore ebbero accesso alla scena del crimine 25 persone, nessuno delle quali indossò neanche i calzari protettivi che solitamente vengono indossati in questi casi, quindi niente calzari, niente guanti. E poi quando gli fu chiesto
non ci avevamo pensato. Nei giorni successivi il pubblico ministero infatti fu costretto a sequestrare le 25 paia di scarpe per rilevarne le impronte, quindi sequestrare anche le proprie anche le proprie, perché lei stessa entrò senza protezioni. Altra cosa, noi sappiamo che il bagno era importante perché l'assassino a quanto pare è entrato in bagno. Niente, sono andati anche in bagno e lo usarono anche. Perché io capisco, entri in bagno per controllare, no, hanno usato il bagno, poi alcuni scivolarono nel sangue, qualcun altro invece ebbe conati di vomito. Il divano della sala fu spostato sopra alcune tracce di sangue e tutto questo già di per sé, a mio parere, io non sono nessuno, però dimmi che cosa ne pensi, secondo me è veramente molto grave. Fu solo una parte comunque degli errori commessi in queste prime ore, ma ce ne sono anche altri. Quando Chiara fu portata all'obitorio, in obitorio non c'era la bilancia, mancava la bilancia e non venne misurato quindi il peso, che è un parametro fondamentale insieme alla temperatura per determinare l'ora della morte, e di conseguenza le indagini dovrebbero basarsi appunto su questi dati, che sono molto importanti, ma purtroppo non è stato possibile perché circa l'ora del delitto non si è avuta una certezza, diciamo, scientifica, quindi solo delle ipotesi. Quindi tutte le indagini dovettero basarsi su dati approssimativi, proprio per l'incertezza dell'orario della morte fu uno degli elementi più controversi di tutto il processo. L'autopsia della povera Chiara è stata fatta il 16 agosto e stabilì che la ragazza, approssimativamente, era stata uccisa tra le 10:30 e le 13 del 13 agosto. Il 18 agosto ci fu il funerale. Poco dopo, però, successe un'altra cosa, secondo me, aberrante. Gli investigatori iniziarono a esaminare le relazioni scientifiche e si accorsero di un errore madornale. Non erano state prese le impronte digitali di Chiara Poggi. È una delle regole base delle indagini. Ripeto, non sono criminologa, però l'ho letto molte fonti. Chi è magari criminologo o ha studiato magari medicina legale mi potrà dire che non è vero, però è molto importante prendere le impronte digitali della vittima perché devono essere escluse ovviamente rispetto a tutte le altre impronte digitali da tutte le altre rinvenute sulla scena appunto del crimine. Quindi la povera Chiara, il corpo della povera Chiara è stato riesumato. Il 20 agosto, una settimana dopo il delitto e 2 giorni dopo il funerale, il cadavere fu riesumato. Altra cosa strana è che la casa di Alberto, solitamente si va anche alla casa della persona sospettata, perché la prima persona che hanno sospettato è il fidanzato. Nonostante fosse il primo sospettato, appunto, in questi giorni nessuno aveva ancora perquisito la casa di Alberto Stasi. Anche quando vennero effettuate perquisizioni, servirono a poco. Fu sequestrato, per esempio, un album fotografico che peraltro andò anche perso. Stasi fu arrestato il 24 settembre del 2007 con un ordine della procura di Vigevano, ma scarcerato 4 giorni dopo dal giudice per le indagini preliminari Giulia Rovon per insufficienza di prove. Le motivazioni per il quale è stato indagato e comunque condannato Stasi sono molteplici. Risiederebbero su prima di tutto una persona conosciuta, perché non ci sono segni di effrazione. Il Chiara Poggi è stata uccisa da una persona che conosceva molto bene e di cui lei aveva fiducia. Uccisa da una persona che è arrivata in bicicletta e che essa stessa aveva fatto entrare in casa. Chi è stato introdotto nell'abitazione conosceva bene il luogo, come desumibile anche dal percorso effettuato all'interno delle stanze al piano terra. Il secondo è il computer. Secondo l'alibi che fornì fin da subito, Stasi la mattina del delitto stava scrivendo la
tesi, stavo lavorando al computer per la sua tesi di laurea. Il computer fu consegnato ai carabinieri già il giorno successivo, quindi il giorno dopo il ritrovamento del corpo, ed era considerato un oggetto centrale per le indagini. Perché? Perché doveva servire a dimostrare se Stasi avesse effettivamente lavorato alla tesi la mattina dell'omicidio, perché l'avrebbe scagionato, gli poteva fornire un grandissimo alibi. Ecco perché è importante l'ora della morte, è importante sequestrare in tempo il computer. Quando fu affidato ai tecnici del RIS, reparto di investigazioni scientifiche che si occupa appunto di analisi specialistiche, il computer era però stato compromesso dagli accessi fatti dopo il sequestro. I carabinieri di Garlasco lo avevano aperto e spulciato, senza fare prima una copia forense, una sorta di clonazione del dispositivo per cristallizzare, questo è si dice in gergo processuale, tutto quello che può diventare una prova prima che ci mettano in mano i tecnici. Avrebbe tutto questo alterato e cancellato gli accessi alla memoria. Solo dopo una perizia informatica molto più approfondita si è certo che Stasi ne fece uso continuativamente dalle 9:35 alle 12:20. Alle 9:12 la vittima era ancora viva, in quanto disattiva l'antifurto a casa. Un altro punto a sfavore, diciamo, di Stasi sono state le scarpe. Allora, i sospetti si concentrarono appunto su Stasi a causa del fatto che le scarpe che egli riferì di avere indosso al momento della scoperta del cadavere fossero pulite, e egli stesso aveva detto di aver camminato su pavimenti sporchi di sangue. E quando gli fu chiesto quali scarpe avesse, lui aveva risposto: queste che sto indossando. Il killer lascia sempre un biglietto da visita, una firma. Le scarpe sono molto importanti, le orme delle scarpe, e queste impronte delle scarpe erano delle impronte particolari, impronte a pallini, marca Frau, taglia 42. Le impronte di Stasi, cioè quelle proprio che stava calzando al momento del delitto, e quindi quando è entrato all'interno della villetta, e con le quali avrebbe percorso i corridoi sporchi di sangue fino alla scoperta del cadavere, vengono sequestrati 2 giorni dal delitto. Anche questo, vabbè, lasciamo perdere. E non presentavano più tracce di sangue in 2 giorni, e puoi anche pulire. Secondo l'accusa non erano quelle usate da Stasi il giorno del delitto, ma secondo la perizia ordinata dal giudice era possibile che nelle 48 ore successive le suole si fossero ripulite per sfregamento durante l'uso. Secondo la perizia del RIS del 2014, le scarpe avrebbero dovuto trattenere particelle comunque ematiche e sarebbero dovute trasferire sul tappetino dell'auto usata appunto da Stasi dopo la scoperta del delitto. Più che auto, bicicletta, non era un'auto, era una bicicletta. Mentre procura contesta questa versione, riferendola all'inverosimile, perché secondo l'ipotesi accusatoria Stasi non sarebbe veramente entrato nella villetta per scoprire il delitto, un delitto a cui era già a conoscenza, perché sarebbe stato lui a commetterlo. Mentre poi la difesa sostenne che fosse plausibile non colpevolizzare il sangue passando solo vicino. Sostenne che Stasi sì entrò all'interno della villa, però evitando le pozze di sangue, che a causa del tempo che era passato rispetto al delitto erano ormai secche. Comunque particelle di DNA sono state trovate anche nella macchina di Stasi nel 2007, macchina che poi lui aveva usato. Ci fu un'incertezza sul fatto che fossero sangue, e quindi furono scartate dal GUP. Secondo invece le nuove analisi, queste tracce sono tracce ematiche. E poi parliamo della famosissima bicicletta, e qui ci sono 2 testimoni, Franca Bermani e Emanuela Travani, ritenute affidabili. Notarono che quella mattina, verso le 9:10, una bicicletta nera da donna era stata appoggiata
al muro di cinta esterno della villetta dei Poggi e quindi fu subito collegata questa cosa all'assassino di Chiara. Franca Bermani raccontò che quella mattina stava andando a casa della figlia a piedi e vide questa bicicletta appoggiata sul muretto davanti alla villa dei Poggi. Era una bicicletta nera da donna con un portapacchi posteriore e le molle della sella cromate e ben visibili. Quando la signora uscì da casa della figlia per ritornare a casa, verso le 10:20, la bicicletta non c'era più. Stasi però possedeva una bicicletta, però in questo caso era Bordeaux, da uomo, Umberto Dei, che fu subito sequestrata. Sui pedali di questa bicicletta furono trovate tracce biologiche di Chiara Poggi, benché non ematiche. Aveva a disposizione anche una bicicletta nera da donna di marca Luxury, di proprietà dei suoi familiari, che fu visionata dal maresciallo dei carabinieri Francesco Marchetta, ma non sequestrata perché ritenuta non compatibile con la descrizione della testimone, che la descriveva appunto con il portapacchi nero, ma non è stata visionata dalla testimone. Questo secondo me è un altro sbaglio. Oggi non sarebbe stato possibile perché bastava mandare una foto alla testimone tramite i cellulari, non sarebbe successa una cosa del genere. E su questa bicicletta c'è tantissimo da dire, perché l'avvocato Tizzoni accertò che la bicicletta nera da donna della famiglia Stasi montava pedali Union, perché hanno pensato anche che i pedali potessero essere stati sostituiti e montati di serie anche sulla bicicletta Umberto Dei, da uomo Bordeaux che appunto, come ho detto prima, era in possesso di Stasi. Viceversa, tale bicicletta, sequestrata ai tempi dell'inchiesta, montava pedali non originali, sui quali sono state trovate tracce di DNA della vittima. Quindi si è supposto che cosa? Che i pedali siano stati scambiati tra le due biciclette. Secondo questa ricostruzione, Stasi, essendo venuti a conoscenza di queste testimoni che avevano notato questo tipo di bicicletta nera fuori dalla villetta, nella settimana successiva hanno pensato che lui avesse potuto modificare i pedali, quindi scambiare i pedali della bicicletta nera sporchi delle tracce biologiche di Chiara Poggi con quelli della bicicletta Bordeaux allo scopo di confondere le prove. Ma al processo bis dell'appello del 2014, il sostituto procuratore generale di Milano, Laura Barbaini, sostenne che è matematicamente escluso che vi sia stato uno scambio tra i pedali delle due biciclette. Esclude quindi assolutamente lo scambio dei pedali, sulla base per esempio di una data di fabbricazione dei vari componenti e sulle eventuali modifiche affidate a degli esperti durante le attività istruttorie che sono state eseguite nell'ambito dei processi di appello bis. La bicicletta nera sequestrata è coerente in tutti i suoi componenti, che hanno date dalla fabbricazione tra loro quindi congruenti. In realtà, chiarisce il magistrato, non è mai avvenuto nessuno scambio di pedali tra Umberto Dei, Bordeaux di Stasi e la bicicletta nera da donna sequestrati. Materiale genetico sotto le unghie. Il materiale genetico è un capello. Sono stati repertati ma non analizzati. Questo nel 2007. Sulla scena del crimine è stato trovato anche un cappello castano chiaro / biondo che purtroppo risulta privo di bulbo, per cui privo di DNA. Sotto le unghie della vittima, come ho già detto, sono state ritrovate delle tracce di residui organici che contengono appunto dei marcatori maschili compatibili ma non attribuibili con certezza all'imputato. Sappiamo oggi, questo sto parlando del 2007 e degli ultimi anni, ma sappiamo che al 99% sono di Sempio. Risarcimenti. Alberto Stasi è stato condannato a risarcire 1 milione di euro in sede civile alla famiglia Poggi, dopo aver lavorato come centralinista al carcere di Bollate e rinunciato all'eredità paterna, diventato nullatenente. Nel 2018 Stasi ha raggiunto un accordo con la famiglia Poggi per il risarcimento di 700.000 euro, di cui già metà liquidati, e dal 2023 è potuto uscire dall'istituto
penitenziario in orario diurno per lavorare come contabile. Inoltre nel computer che è stato sequestrato e visionato dagli esperti computer di Alberto Stasi è stato trovato un contenuto hard, ok? Pedo. Come possibile movente del diritto? Boh, vabbè. Venne indicato dall'accusa del processo per omicidio in primo e secondo grado il fatto che Chiare potesse averlo scoperto. Quindi, accusato di avere questo materiale abbastanza sconcio, così ho sentito, diciamo, hanno detto chi l'ha visionato, molto pesante, molto hot, condannato infatti inizialmente in primo grado di appello a una pena di 30 giorni di reclusione, convertiti poi in 2 e 540 euro di multa, più interdizione perpetua a lavorare a contatto con i minorenni. E poi invece venne assolto successivamente con annullamento senza rinvio dalla Cassazione nel 2014 per insussistenza del fatto che presenti file visivi erano solo delle tracce mai scaricate, recuperate parzialmente dalla polizia scientifica, ma che non furono mai viste dall'imputato. Nel computer comunque fu trovato del materiale PORNOGRAI. Ci siamo capiti? Non posso dirlo perché YouTube mi banna, però legale, e Stasi ammise tra l'altro di possedere e visionare periodicamente, non si vergognò, e anzi anche in compagnia della fidanzata, solitamente li guardavano insieme. Nel prossimo video parleremo dei processi, quindi parleremo anche di tutte le altre persone che sono coinvolte in questa vicenda terribile, quindi parleremo anche del nuovo indagato e cercherò di andare avanti perché in un solo video non sarebbe possibile, quindi mi raccomando, se ti è piaciuto questo video iscriviti al canale, che se può essere di interesse questa tipologia di video continuerò comunque a farli, anche perché uno dei miei sogni nel cassetto sarebbe stato quello di diventare criminologa. Lo potrei fare anche adesso volendo, è un master che potrei fare, però vabbè, per adesso mi limito a trattare diciamo questi temi da psicoterapeuta, che comunque qualche esamino l'ho dato comunque all'università. Io ti mando un grande bacio e ti ringrazio di aver visto il video fino adesso, quindi se mi vuoi aiutare lasciami e regalami un bel pollice in su e un commentino qua sotto, fammi sapere, mi raccomando, cosa ne pensi. Cosa importantissima è quella di farmi tanta pubblicità nei tuoi social, in modo tale che questo canale venga conosciuto da sempre più persone. Ti ringrazio anticipatamente e ci vediamo al prossimo video. Ciao!